Allora mozzozzozzo, tutto a porno? Vamo a preparare un panino che è a merda, va? Ok Guarda Alfonso, da qua si vede casa tua Davvero? Vedo pure tua madre che sta a fare un bocchino cinese Sono il più coglione del mondo No, sono il più coglione No, no, sono io, fidate Non mi fide che sono io Tua madre ancora non ha finito di fare un bocchino E' mica veloce come tua sorella